devo lasciare quelle cose, se poi lo vedo ci faccio un attimo. Vabbè, tipo quando vuole venire a cena e così, genere. Ti vado, hai queste cose in testa, se c'è cosa ti scrivo un attimo, se no me li prendo via poi. Se c'hai bisogno di fare un altro, mi dai. Sì, sì, perché mi ha dato pure delle cose, o dei sali minerali che devo prendere perché nonostante il tempo non c'ho come resti la retina si sta troppo. Quindi devo prendere